ehi la amore tutto a posto eh eh si eh allora ho fissato eh ho fissato si si ho fissato le ferie eh pronto si allora bene fissato eh bene fissato bene fissato facciamo due settimane sì tre settimane ho fissato tre tre facciamo porto venere porto fino porto santo Stefano non ti porto ti porta porta santo si ha alle canarie alle canarie sì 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 e poi dopo quando abbiamo fatto il mare no la canarie non è nata le canarie sì sì certo ci facciamo un concertino andiamo a vedere robin williams e andiamo a incontrarlo dopo nel camerino i beatles i beatles così sì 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 il concerto dei beatles proprio loro persona sì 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 sono messi insieme sì sì no l'hanno resumato l'hanno resumato ma che scherzo ho comprato una parur di diamanti una cosettina così sai ma questa è una bagascia, è una bagnata ma quale regale regalo ma via salderà a mangiare una pizza il massimo io ti fa nulla non ti ho detto per me ha comprato il Porsche Panamera si va con la Ferrari con la Ferrari si va certo no piglio quella blu piglio quella blu ah e poi sai cosa ci facciamo una settimanina che in comunità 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 capito e poi guarda e poi e poi io volevo fare un completino nuovo da Dolce & Gabbana non lo so da cavalli una settimana no ma qualche ma che allora ti dico altro Versace è tutto di Versace cerchiamo un ristorante stellato andiamo da Cracco andiamo da Cracco Gordon Ramsay ho fissato per due Gordon Ramsay si e poi dai ho fissato anche un netto di Bianca si nemmeno ci riprendiamo un po' il cane è bello è fissato un garcepeo su una panetta che fumano ma che ne sai no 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 già fissato e il cane lo parcheggiamo la nella pensione la ne ne si insieme alla zia decrepita si ci importa no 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 scorta coso i cane si porta i cane si porta da noi non mi porta una sera ma va a cacare vai ma va a cacare la piscina e il cane vai